Ancuo vefasso a pasta suta carciofara Toemo i carciofi, tiremo via il gambo dal fior Tiremo via parte spiacciosa, parte nia solo del cuore del gambo Li femmo le sar, una volta morbidi Li fruemo col trabico e col frue e un ininde se il fin E il fior invece che tiremo via i fogli e fissure Lo tagliamo a metà, che tiremo via il pello interno Lo tagliamo a fette, eccetera sul fogo Con un giosso de' oio li femmo rosoea Tonte un ininde e acqua li femmo sugarde Deve restar bei suti e rosoeai Grazie nel formaio, su una tarina mettiamo i bovi Il formaio è una bea grattata del pevere Missemo fino a farla diventare una bea cremetta Giusto un giosso de' acqua per ammorbidirla Spaghetti sull'acqua boente Do minuti prima che finisse il cuisinale Li finimo con la cremetta Giusto un giosso de' acqua di cottura A fine zontemo i carciofi, rosoeai Stuemo il fogo e mantechemo col uovo crematizzato Deve essere bea cremosa Impiattemo mettendo i spaghetti Abbondemo con la crema Una bea masinale del pevere fresco E si o no Mamma mia che spettacolo Massa buona Spaghetti sull'acqua